Quando uno di voi vorrà presentare come offerta in onore del Signore un animale scelto fra il bestiame domestico, offrirete un capo di bestiame grosso o minuto. Se la sua offerta è un olocausto di un bestiame grosso, egli offrirà un maschio senza difetto. Lo offrirà all'ingresso della tenda del convegno, perché sia accetto al Signore in suo favore. Poserà la mano sulla testa della vittima, che sarà accettata in suo favore per compiere il rito espiatorio per lui. Poi scannerà il giovenco davanti al Signore e i figli di Aronne, i sacerdoti, offriranno il sangue e lo spargeranno intorno all'altare che è all'ingresso della tenda del convegno. Scorticherà la vittima e la taglierà a pezzi. I figli del sacerdote Aronne porranno il fuoco sull'altare e metteranno la legna sul fuoco. Poi i figli di Aronne, i sacerdoti, disporranno i pezzi, la testa e il grasso sulla legna sul fuoco che è sull'altare. Laverà con acqua le viscere e le zampe. Poi il sacerdote brucerà il tutto sull'altare come olocausto, sacrificio consumato dal fuoco, profumo gradito in onore del Signore. Se la sua offerta per l'olocausto è presa dal bestiame minuto, tra le pecore o tra le capre, egli offrirà un maschio senza difetto. Lo scannerà al lato settentrionale dell'altare, davanti al Signore. I figli di Aronne, i sacerdoti, spargeranno il sangue attorno all'altare. Lo taglierà a pezzi, con la testa e il grasso, e il sacerdote li disporrà sulla legna, collocata sul fuoco dell'altare. Laverà con acqua le viscere e le zampe. Poi il sacerdote offrirà il tutto e lo brucerà sull'altare. È un olocausto, sacrificio consumato dal fuoco, profumo gradito in onore del Signore. Se la sua offerta in onore del Signore è un olocausto di uccelli, presenterà tortore o colombi. Il sacerdote presenterà l'animale all'altare, ne staccherà la testa, la farà bruciare sull'altare e il sangue sarà spruzzato sulla parete dell'altare. Poi toglierà il gozzo con il suo sudiciume e lo getterà al lato orientale dell'altare, dove è il luogo delle ceneri. Dividerà l'uccello in due metà, prendendolo per le ali, ma senza staccarle, e il sacerdote lo brucerà sull'altare, sulla legna che è sul fuoco. È un olocausto, sacrificio consumato dal fuoco, profumo gradito in onore del Signore. Se qualcuno presenterà come offerta un'oblazione in onore del Signore, la sua offerta sarà di fior di farina, sulla quale verserà olio e porrà incenso. La porterà ai figli di Aronne, i sacerdoti. Prenderà ad essa una manciata di fior di farina e olio, con tutto l'incenso, e il sacerdote la farà bruciare sull'altare come suo memoriale. È un sacrificio consumato dal fuoco, profumo gradito in onore del Signore. Il resto dell'oblazione spetta ad Aronne e ai suoi figli, è parte santissima, porzione del Signore. Quando presenterai come offerta un'oblazione cotta nel forno, essa consisterà in focacce azime di fior di farina, impastate con olio, e anche in schiacciate azime spalmate di olio. Se la tua offerta sarà un'oblazione cotta sulla teglia, sarà di fior di farina, azima e impastata con olio. La dividerai in pezzi e sopra vi verserai l'olio. È un'oblazione.
Se la tua offerta sarà un'oblazione cotta nella pentola, sarà fatta con fior di farina e olio. Porterai al Signore l'oblazione così preparata. Poi sarà presentata al sacerdote che la porterà sull'altare. Il sacerdote preleverà dall'oblazione il suo memoriale e lo brucerà sull'altare, sacrificio consumato dal fuoco, profumo gradito in onore del Signore. Il resto dell'oblazione spetta ad Aronne e ai suoi figli, è parte santissima, porzione del Signore. Nessuna delle oblazioni che offrirete al Signore sarà lievitata. Non farete bruciare né pasta lievitata né miele, come sacrificio consumato dal fuoco in onore del Signore. Potrete offrire queste cose al Signore come offerta di primizia, ma non saliranno sull'altare come profumo gradito. Dovrai salare ogni tua offerta di oblazione. Nella tua oblazione non lascerai mancare il sale dell'alleanza del tuo Dio. Sopra ogni tua offerta porrai del sale. Se offrirai al Signore un'oblazione di primizie, offrirai come oblazione delle tue primizie spighe di grano abbrustoite al fuoco e chicchi frantumati di grano novello. Verserai olio sopra di essa, vi metterai incenso e un'oblazione. Il sacerdote farà bruciare come suo memoriale una parte dei chicchi e dell'olio insieme con tutto l'incenso. È un sacrificio consumato dal fuoco in onore del Signore. In caso che la sua offerta sia un sacrificio di comunione, se offre un capo di bestiame grosso, maschio o femmina, lo presenterà senza difetto davanti al Signore. Poserà la sua mano sulla testa della vittima e la scannerà all'ingresso della tenda del convegno. E i figli di Aronne, i sacerdoti, spargeranno il sangue intorno all'altare. Di questo sacrificio di comunione offrirà, come sacrificio consumato dal fuoco in onore del Signore, sia il grasso che avvolge le viscere, sia tutto quello che vi è sopra, i due reni con il loro grasso e il grasso intorno ai lombi e al lobo del fegato, che distaccherà insieme ai reni. I figli di Aronne faranno bruciare tutto questo sull'altare, in aggiunta all'olocausto, posto sulla legna che è sul fuoco. È un sacrificio consumato dal fuoco, profumo gradito in onore del Signore. Se la sua offerta per il sacrificio di comunione in onore del Signore è presa dal bestiame minuto, maschio o femmina, la presenterà senza difetto. Se presenta una pecora in offerta, la offrirà davanti al Signore. Poserà la mano sulla testa della vittima e la scannerà davanti alla tenda del convegno, e i figli di Aronne ne spargeranno il sangue attorno all'altare. Di questo sacrificio di comunione offrirà, quale sacrificio consumato dal fuoco per il Signore, il grasso, e cioè l'intera coda presso l'estremità della spina dorsale, e il grasso che avvolge le viscere e tutto il grasso che vi è sopra, i due reni con il loro grasso e il grasso attorno ai lombi e al lobo del fegato, che distaccherà insieme ai reni. Il sacerdote farà bruciare tutto ciò sull'altare. È un alimento consumato dal fuoco in onore del Signore. Se la sua offerta è una capra, la offrirà davanti al Signore. Poserà la mano sulla sua testa e la scannerà davanti alla tenda del convegno, e i figli di Aronne ne spargeranno il sangue attorno all'altare. Di essa preleverà come offerta consumata dal fuoco in onore del Signore
il grasso che avvolge le viscere e tutto il grasso che vi è sopra, i due reni con il loro grasso e il grasso attorno ai lombi e al lobo del fegato che distaccherà insieme ai reni. Il sacerdote li farà bruciare sull'altare. È un alimento consumato dal fuoco, profumo gradito in onore del Signore. Ogni parte grassa appartiene al Signore. È una prescrizione rituale perenne di generazione in generazione. Dovunque abiterete, non dovete mangiare né grasso né sangue. Il Signore parlò a Mosè e disse: parla agli israeliti dicendo: nel caso che qualcuno trasgredisca inavvertitamente un qualsiasi il Signore parlò a Mosè e disse: parla agli israeliti dicendo: nel caso che qualcuno trasgredisca inavvertitamente un qualsiasi divieto della legge del Signore, facendo una cosa proibita, se chi ha peccato è sacerdote consacrato e così ha reso colpevole il popolo, presenterà in onore del Signore per il peccato da lui commesso un giovenco senza difetto come sacrificio per il peccato. Condurrà il giovenco davanti al Signore all'ingresso della tenda del convegno, poserà la mano sulla testa del giovenco e lo scannerà davanti al Signore. Il sacerdote consacrato prenderà un po' del sangue del giovenco e lo porterà nell'interno della tenda del convegno. Intingerà il dito nel sangue e farà 7 aspersioni davanti al Signore, di fronte al velo del santuario. Porrà un po' di sangue sui corni dell'altare dell'incenso aromatico che è davanti al Signore nella tenda del convegno e verserà tutto il resto del sangue del giovenco alla base dell'altare degli olocausti che si trova all'ingresso della tenda del convegno. Poi dal giovenco del sacrificio per il peccato toglierà tutto il grasso che avvolge le viscere, tutto quello che vi è sopra, i 2 reni con il loro grasso e il grasso attorno ai lombi e al lobo del fegato che distaccherà insieme ai reni. Farà come si fa per il giovenco del sacrificio di comunione e farà bruciare il tutto sull'altare degli olocausti. Ma la pelle del giovenco, la carne con la testa, le viscere, le zampe e gli escrementi, cioè tutto il resto del giovenco, egli lo farà portare fuori dall'accampamento, il luogo puro, dove si gettano le ceneri, e lo farà bruciare sulla legna. Dovrà essere bruciato sul mucchio delle ceneri. Se tutta la comunità di Israele ha commesso un'inavvertenza senza che l'intera assemblea la conosca, violando così un divieto della legge del Signore e rendendosi colpevole, quando il peccato commesso sarà conosciuto, l'assemblea presenterà come sacrificio per il peccato un giovenco e lo condurrà davanti alla tenda del convegno. Gli anziani della comunità poseranno le mani sulla testa del giovenco e lo si scannerà davanti al Signore. Il sacerdote consacrato porterà un po' del sangue del giovenco nell'interno della tenda del convegno. Intingerà il dito nel sangue e farà 7 aspersioni davanti al Signore, di fronte al velo del santuario. Porrà un po' di sangue sui corni dell'altare che è davanti al Signore nella tenda del convegno e verserà tutto il resto del sangue alla base dell'altare degli olocausti che si trova all'ingresso della tenda del convegno. Toglierà al giovenco tutte le parti grasse per bruciarle sull'altare. Tratterà il giovenco come ha trattato quello offerto in sacrificio per il peccato, tutto allo stesso modo.
lo porrà sui corni dell'altare degli olocausti e verserà il resto del sangue alla base dell'altare degli olocausti. Poi brucerà sull'altare ogni parte grassa, come il grasso del sacrificio di comunione. Il sacerdote compirà per lui il rito espiatorio e per il suo peccato, e gli sarà perdonato. Se pecca per inavvertenza qualcuno del popolo della terra, violando il divieto del Signore, quando si renderà conto di essere in condizione di colpa, oppure quando gli verrà fatto conoscere il peccato che ha commesso, porterà come offerta una capra femmina senza difetto per il peccato che ha commesso. Poserà la mano sulla testa della vittima offerta per il peccato e la scannerà nel luogo dove si scanna la vittima per l'olocausto. Il sacerdote prenderà con il dito un po' di sangue di essa e lo porrà sul corpo dell'altare degli olocausti e verserà tutto il resto del sangue alla base dell'altare. Preleverà tutte le parti grasse come si preleva il grasso del sacrificio di comunione e il sacerdote le brucerà sull'altare, profumo gradito in onore del Signore. Il sacerdote compirà per lui il rito espiatorio e gli sarà perdonato. Se porterà una pecora come offerta per il peccato, porterà una femmina senza difetto. Poserà la mano sulla testa della vittima offerta per il peccato e la scannerà in sacrificio per il peccato, nel luogo dove si scanna la vittima per l'olocausto. Il sacerdote prenderà con il dito un po' di sangue della vittima per il peccato e lo porrà sui bordi dell'altare degli olocausti e verserà tutto il resto del sangue alla base dell'altare. Preleverà tutte le parti grasse, come si preleva il grasso della pecora nel sacrificio di comunione, e il sacerdote le brucerà sull'altare, in aggiunta alle vittime consumate dal fuoco, in onore del Signore. Il Signore compirà per lui il rito espiatorio per il peccato commesso e gli sarà perdonato. Quando una persona ha udito la formula di scongiuro e ne è testimone perché l'ha visto o l'ha saputo e pecca perché non dichiara nulla, porterà il peso della sua colpa. Oppure, quando qualcuno, senza vedersene, tocca una cosa impura, come il cadavere di una bestia selvatica o il cadavere di un animale domestico o quello di un rettile, rimarrà egli stesso impuro in condizione di colpa. Oppure, quando senza vedersene tocca un'impurità propria della persona umana, una qualunque delle cose per le quali l'uomo diviene impuro. Quando verrà a saperlo, sarà in condizione di colpa. Oppure, quando qualcuno, senza vedersene, parlando con leggerezza, avrà giurato con uno di quei giuramenti che gli uomini proferiscono alla leggera, di fare qualcosa di male o di bene, quando se ne rende conto, sarà in condizione di colpa. Quando sarà in condizione di colpa a causa di uno di questi fatti, dovrà confessare in che cosa ha peccato. Poi porterà al Signore come riparazione del peccato commesso una femmina del bestiame minuto, pecora o capra, per il sacrificio espiatorio. Il sacerdote compirà in suo favore il rito espiatorio per il peccato. Se non ha mezzi per procurarsi una pecora o una capra, porterà al Signore come riparazione per il peccato commesso 2 tortore o 2 colombe, uno come sacrificio per il peccato, l'altro come olocausto. Li porterà il sacerdote, il quale offrirà prima quello destinato al sacrificio per il peccato. Gli spaccherà la testa all'altezza della nuca, ma senza staccarla. Poi spargerà un po' del sangue della vittima offerta per il peccato sopra la parete dell'altare e farà colare il resto del sangue alla base dell'altare. È un sacrificio per il peccato. Con l'altro uccello
sacerdote offrirà un olocausto secondo le norme stabilite. Così il sacerdote compirà per lui il rito espiatorio per il peccato commesso e gli sarà perdonato. Ma se non ha mezzi per procurarsi 2 tortore o 2 colombi, porterà come offerta per il peccato commesso 1/10 di efa di fior di farina, come sacrificio per il peccato. Non vi metterà né olio né incenso, perché è un sacrificio per il peccato. Porterà la farina al sacerdote, che la prenderà una manciata come suo memoriale, facendola bruciare sull'altare, in aggiunta alle vittime consumate dal fuoco in onore del Signore. È un sacrificio per il peccato. Così il sacerdote compirà per lui il rito espiatorio per il peccato commesso in uno dei casi suddetti e gli sarà perdonato. Il resto spetta al sacerdote come nell'oblazione. Il Signore parlò a Mosè e disse: se qualcuno commetterà un'infedeltà e peccherà per errore riguardo a cose consacrate al Signore, porterà al Signore come sacrificio di riparazione un ariete senza difetto, preso dal gregge, corrispondente al valore stabilito in sicli d'argento, conformi al ciclo del santuario. Risarcirà il danno fatto al santuario, aggiungendovi un quinto, e lo darà al sacerdote, il quale compirà per lui il rito espiatorio con l'ariete offerto come sacrificio di riparazione, e gli sarà perdonato. Quando qualcuno peccherà facendo senza saperlo una cosa vietata dal Signore, sarà comunque in condizione di colpa e ne porterà il peso. Porterà al sacerdote come sacrificio di riparazione un ariete senza difetto, bestiame minuto, corrispondente al valore stabilito. Il sacerdote compirà per lui il rito espiatorio per l'errore commesso per ignoranza e gli sarà perdonato. È un sacrificio di riparazione. I reni e il lobo del fegato della vittima per il peccato vi la vittima dell'olocausto, divisa in pezzi, e la testa, e le fece bruciare sull'altare. Lavò le viscere e le Quando qualcuno peccherà facendo senza saperlo una cosa vietata dal Signore, colpa e ne porterà il peso. Porterà al sacerdote come sacrificio di riparazione un ariete senza difetto, preso dal bestiame minuto, corrispondente al valore stabilito. Il sacerdote compirà per lui il rito espiatorio per l'errore commesso per ignoranza e gli sarà perdonato. Il Signore parlò a Mosè dicendo: quando qualcuno peccherà e commetterà un'infedeltà verso il Signore, perché inganna il suo prossimo riguardo a depositi, appegni o oggetti rubati, oppure perché ricatta il suo prossimo, o perché, trovando una cosa smarrita, mente in proposito e giura il falso riguardo a una cosa in cui uno commette peccato, se avrà così peccato, si troverà in condizione di colpa. Dovrà restituire la cosa rubata o ottenuta con ricatto, o il deposito che gli era stato affidato, o l'oggetto smarrito che aveva trovato, o qualunque cosa per cui abbia giurato il falso. Farà la restituzione per intero, aggiungendovi un quinto, e renderà ciò al proprietario nel giorno in cui farà la riparazione. Come riparazione al Signore, porterà al sacerdote un ariete senza difetto, preso dal gregge
consegnata delle offerte a me bruciate con il fuoco. È cosa santissima, come il sacrificio per il peccato e il sacrificio di riparazione. Ogni maschio tra i figli di Aronne potrà mangiarne. È un diritto perenne delle vostre generazioni sui sacrifici consumati dal fuoco in onore del Signore. Tutto ciò che verrà a contatto con queste cose sarà santo. Il Signore parlò a Mosè e disse: questa è l'offerta che Aronne e i suoi figli presentano al Signore il giorno in cui riceveranno l'unzione. 1/10 di efa di fior di farina come oblazione perpetua, metà la mattina e metà la sera. Essa sarà preparata con olio nella teglia, la porterai ben stemperata, la presenterai a pezzi come profumo gradito in onore del Signore. Il sacerdote che tra i figli di Aronne sarà stato consacrato per succedergli farà questa offerta. È una prescrizione perenne. Sarà bruciata tutta in onore del Signore. Ogni oblazione del sacerdote sarà bruciata tutta, non se ne potrà mangiare. Il Signore parlò a Mosè e disse: parla ad Aronne e ai suoi figli dicendo: questa è la legge del sacrificio per il peccato. Nel luogo dove si scanna l'olocausto sarà scannata davanti al Signore la vittima per il peccato. È cosa santissima. Il sacerdote che l'avrà offerta come sacrificio per il peccato potrà mangiarla. Dovrà mangiarla in luogo santo, nel recinto della tenda del convegno. Tutto ciò che verrà a contatto con la sua carne sarà santo. Se parte del suo sangue schizza sopra una veste, laverà il lembo macchiato di sangue in luogo santo. Ma il vaso di terra che sarà servito a cuocerla sarà spezzato, e se è stata cotta in un recipiente di bronzo, questo sarà strofinato bene e sciacquato con acqua. Tra i sacerdoti ogni maschio ne potrà mangiare, è cosa santissima. Ma ogni offerta per il peccato, il cui sangue verrà portato nella tenda del convegno per il rito espiatorio nel santuario, non dovrà essere mangiata. Essa sarà bruciata nel fuoco. Capitolo 7. Questa è la legge del sacrificio di riparazione, è cosa santissima. Nel luogo dove si scanna l'olocausto si scannerà la vittima di riparazione, se ne spargerà il sangue attorno all'altare e se ne offrirà tutto il grasso, la coda, il grasso che copre le viscere, i due reni con il loro grasso e il grasso attorno ai lombi e al lobo del feto, che distaccherà insieme ai reni. Il sacerdote farà bruciare tutto questo sull'altare, come sacrificio consumato dal fuoco in onore del Signore. Questo è un sacrificio di riparazione. Ogni maschio tra i sacerdoti ne potrà mangiare. Lo si mangerà in luogo santo, è cosa santissima. Il sacrificio di riparazione è come il sacrificio per il peccato. La stessa legge vale per ambedue. La vittima spetterà al sacerdote che avrà compiuto il rito espiatorio. Il sacerdote che avrà offerto l'olocausto per qualcuno avrà per sé la pelle della vittima che ha offerto. Così anche ogni oblazione cotta nel forno o preparata nella pentola o nella teglia spetterà al sacerdote che l'ha offerta. Ogni oblazione impastata con olio o asciutta spetterà a tutti i figli di Aronne in misura uguale. Questa è la legge del sacrificio di comunione che si offrirà al Signore. Se qualcuno lo offrirà in ringraziamento, offrirà con il sacrificio di comunione focaccia senza lievito impastate con olio, schiacciate senza lievito unte con olio e fior di farina stemperata, in forma di focacce impastate con olio. Insieme alle focacce di pane lievitato presenterà la sua offerta, in aggiunta al suo sacrificio di comunione offerto in ringraziamento.
Essa spetterà al sacerdote che ha sparso il sangue della vittima del sacrificio di comunione. La carne del sacrificio di comunione offerto in ringraziamento dovrà mangiarsi il giorno stesso in cui esso viene offerto. Non se ne lascerà nulla per il mattino seguente. Ma se il sacrificio che qualcuno offre è votivo o spontaneo, la vittima si mangerà il giorno in cui verrà offerta. Il resto dovrà essere mangiato il giorno dopo. Ma quel che sarà rimasto della carne del sacrificio fino al terzo giorno dovrà essere bruciato nel fuoco. Se qualcuno mangia la carne del sacrificio di comunione il terzo giorno, l'offerente non sarà gradito. Dell'offerta non gli sarà tenuto conto. Sarà tagliata e chi ne avrà mangiato subirà la pena della sua colpa. La carne che sarà stata a contatto con qualche cosa di impuro non si potrà mangiare, sarà bruciata nel fuoco. Chiunque sarà puro potrà mangiare la carne. Se qualcuno mangerà la carne del sacrificio di comunione offerto al Signore e sarà in stato di impurità, costui sarà eliminato dal suo popolo. Se qualcuno toccherà qualsiasi cosa impura, un'impurità umana, un animale impuro o qualsiasi cosa obbrobriosa, e poi mangerà la carne di un sacrificio di comunione offerto in onore del Signore, sarà eliminato dal suo popolo. Il Signore parlò a Mosè e disse: parla agli Israeliti dicendo: non mangerete alcun grasso, né di bue, né di pecora, né di capra. Il grasso di una bestia che è morta naturalmente, o il grasso di una bestia sbranata, potrà servire per qualunque altro uso, ma non ne mangerete affatto, perché chiunque mangerà il grasso di animali che si possono offrire in sacrificio, consumato dal fuoco in onore del Signore, sarà eliminato dal suo popolo. E non mangerete affatto sangue, né di uccelli, né di animali domestici, dovunque viviate. Chiunque mangerà sangue di qualunque specie sarà eliminato dal suo popolo. Il Signore parlò a Mosè e disse: parla agli Israeliti dicendo: chi offrirà al Signore il sacrificio di comunione porterà un'offerta al Signore, prelevandola dal sacrificio di comunione. Porterà con le proprie mani ciò che deve essere offerto al Signore con il fuoco. Porterà il grasso insieme con il petto per presentarlo con rito di elevazione davanti al Signore. Il sacerdote brucerà il grasso sopra l'altare, il petto sarà di Aronne e dei suoi figli. Darete anche come contributo al sacerdote la coscia destra dei vostri sacrifici di comunione. Essa spetterà come sua parte al figlio di Aronne, che avrà offerto il sangue e il grasso dei sacrifici di comunione. Poiché dai sacrifici di comunione offerti agli Israeliti io mi riservo il petto della vittima offerta con rito di elevazione e la coscia della vittima offerta come contributo, e li do al sacerdote Aronne e ai suoi figli per legge perenne, che gli Israeliti osserveranno. Questa è la parte dovuta ad Aronne e ai suoi figli dei sacrifici bruciati in onore del Signore. Ogni volta che verranno offerti nell'esercizio della funzione sacerdotale al servizio del Signore. Agli Israeliti il Signore ha ordinato di dar loro questo, dal giorno della loro consacrazione. È una parte che è loro dovuta per sempre, di generazione in generazione. Questa è la legge dell'olocausto, l'oblazione, il sacrificio per il peccato, il sacrificio di riparazione, l'investitura e il sacrificio di comunione. Legge che il Signore ha dato a Mosè sul monte Sinai, quando ordinò agli Israeliti
scalmò con il dito i corni attorno all'altare e purificò l'altare. Poi sparse il resto del sangue alla base dell'altare e lo consacrò per compiere su di esso il rito espiatorio. Prese tutto il grasso aderente alle viscere, il lobo del fegato, i due reni con il loro grasso, e Mosè fece bruciare tutto sull'altare. Ma bruciò nel fuoco fuori dell'accampamento il giovenco, cioè la sua pelle, la sua carne e gli escrementi, come il Signore gli aveva ordinato. Fece quindi avvicinare l'ariete dell'olocausto e Aaron e i suoi figli stesero le mani sulla testa dell'ariete. Mosè lo scannò e ne sparse il sangue attorno all'altare. Fece a pezzi l'ariete e ne bruciò testa, pezzi e grasso. Dopo averne lavato le viscere e le zampe con acqua, fece bruciare tutto l'ariete sull'altare. Fu un olocausto di profumo gradito, un sacrificio consumato dal fuoco in onore del Signore, come il Signore gli aveva ordinato. Poi fece appostare il secondo l'ariete del rito di investitura, e Aaron e i suoi figli stesero le mani sulla testa dell'ariete. Mosè lo scannò, ne prese del sangue e lo pose sul lobo dell'orecchio destro di Aaron e sul pollice della mano destra e sull'alluce del piede destro. Mosè fece avvicinare i figli di Aaron e pose un po' del sangue sul lobo dell'orecchio destro, sul pollice della mano destra e sull'alluce del piede destro. Sparse il resto del sangue attorno all'altare. Prese il grasso, la coda, tutto il grasso aderente alle viscere, il lobo del fegato, i reni con il loro grasso e la coscia destra. Dal canestro dei pani azimi che stava davanti al Signore, prese una focaccia senza lievito, una focaccia di pasta con l'olio e una schiacciata, e le pose sulle parti grasse e sulla coscia destra. Mise tutte queste cose sulle palme di Aaron e dei suoi figli e compì il rito di elevazione davanti al Signore. Mosè quindi le prese dalle loro palme e le fece bruciare sull'altare insieme all'olocausto, sacrificio per l'investitura, di profumo gradito, sacrificio consumato dal fuoco in onore del Signore. Poi Mosè prese il petto dell'ariete e lo presentò con il rito di elevazione davanti al Signore. Questa fu la parte dell'ariete del rito di investitura toccata a Mosè, come il Signore gli aveva ordinato. Mosè prese quindi l'olio dell'unzione e il sangue che era sopra l'altare, ne asperse Aaron e le sue vesti, i figli di lui e le loro vesti insieme a lui. Così consacrò Aaron e le sue vesti e similmente i suoi figli e le loro vesti. Poi Mosè disse ad Aaron e ai suoi figli: fate cuocere la carne all'ingresso della tenda del convegno e là mangiatela con il pane che è nel canestro per il rito dell'investitura, come ho ordinato dicendo: la mangeranno Aaron e i suoi figli. Quel che avanza della carne e del pane, bruciatelo nel fuoco. Per 7 giorni uscirete dall'ingresso della tenda del convegno, finché, cioè, non siano compiuti tutti i giorni della vostra investitura, perché il rito della vostra investitura durerà 7 giorni. Come si è fatto oggi, così il Signore ha ordinato che si faccia per il rito espiatorio su di voi. Rimarrete 7 giorni all'ingresso della tenda del convegno, giorno e notte, osservando il comandamento del Signore, perché non moriate. Così, infatti, mi è stato ordinato. Aaron e i suoi figli fecero quanto era stato ordinato dal Signore per mezzo di Mosè. Capitolo 9. L'8° giorno Mosè convocò Aaron, i suoi figli e gli anziani di Israele e disse ad Aaron: procurati un vitello per il sacrificio per il peccato ed una liepe per l'olocausto.
Ecco ciò che il Signore vi ha ordinato. Fatelo, e la gloria del Signore vi apparirà. Mosè disse ad Aronne: avvicinati all'altare, offri il tuo sacrificio per il peccato e il tuo olocausto, e compi il rito in favore tuo e in favore del tuo popolo. Presenta anche l'offerta del popolo e compi per esso il rito espiatorio, come il Signore ha ordinato. Aronne dunque si avvicinò all'altare e scannò il vitello del sacrificio per il proprio peccato. I suoi figli gli porsero del sangue ed egli intinse il dito, lo spalmò sui corpi dell'altare e sparse il resto del sangue alla base dell'altare. Ma il grasso, i reni e il lobo del fegato della vittima per il peccato li fece bruciare sopra l'altare, come il Signore aveva ordinato a Mosè. La carne e la pelle le bruciò nel fuoco fuori dell'accampamento. Poi scannò l'olocausto. I figli di Aronne gli porsero il sangue ed egli lo sparse intorno all'altare. Gli porsero anche la vittima dell'olocausto, divisa in pezzi, e la testa, e le fece bruciare sull'altare. Lavò le viscere e le
fece bruciare sull'olocausto sopra l'altare. Poi presentò l'offerta del popolo, prese il capro destinato al sacrificio per il peccato del popolo, lo scannò e lo offrì in sacrificio per il peccato come il precedente. Quindi presentò l'olocausto e lo offrì secondo le prescrizioni stabilite. Presentò quindi l'oblazione, ne prese una mancetta piena e la fece bruciare sull'altare, oltre all'olocausto della mattina. Scambiò il loro e la lieve in sacrificio di comunione per il popolo. I figli di Aronne gli porsero il sangue ed egli lo sparse attorno all'altare. Gli porsero le parti grasse del toro e della lieve, la coda, il grasso aderente dei misceli, i reni e il lobo del fegato. Misero le parti grasse sui petti ed egli li fece bruciare sull'altare. I petti e la coscia destra Aronne li presentò con un rito di elevazione davanti al Signore, come Mosè aveva ordinato. Aronne, alzate le mani verso il popolo, lo benedisse. Poi discese dopo aver compiuto il sacrificio per il peccato, l'olocausto e i sacrifici di comunione. Mosè e Aronne entrarono nella tenda del convegno, poi uscirono e benedissero il popolo e la gloria del Signore si manifestò a tutto il popolo. Un fuoco uscì dalla presenza del Signore e consumò sull'altare l'olocausto e le parti grasse. Tutto il popolo vide, mandarono grida di esultanza e si prostrarono con la faccia a terra. Capitolo 10. Ora Nadab e Abiu, figli di Aronne, presero ciascuno un braciere, vi misero dentro il fuoco, vi posero sopra dell'incenso e presentarono davanti al Signore un fuoco illegittimo, che il Signore non aveva loro ordinato. Ma un fuoco uscì dalla presenza del Signore e li divorò, e morirono così davanti al Signore. Allora Mosè disse ad Aronne: di questo il Signore ha parlato quando ha detto: in coloro che mi stanno vicino mi mostrerò, santo e alla presenza di tutto il popolo sarò glorificato. Aronne tacque. Mosè chiamò Misaele ed Elselifa, figli di Misiele, zio di Aronne, e disse loro: avvicinatevi, portate via questi vostri fratelli dal santuario fuori dell'accampamento. Essi si avvicinarono e li portarono via con le loro tuniche fuori dell'accampamento, come Mosè aveva detto. Ad Aronne e ad Eleazaro e ad Itamar, i suoi figli, Mosè disse: non vi sterminate i capelli del capo, non vi stracciate le vesti, perché non moriate, e il Signore non si adiri contro tutta la comunità. Ma vostri fratelli, tutta la casa di Israele, facciano pure lutto per coloro che il Signore ha distrutto con il fuoco. Non vi allontanate dall'ingresso della tenda del convegno, così che non moriate, perché l'odio e l'illusione del Signore è su di voi. Essi fecero come Mosè aveva detto. Il Signore parlò ad Aronne dicendo: non bevete vino o bevande nepriante, né tu né i tuoi figli, quando dovete entrare nella tenda del convegno, perché non moriate. Sarà una legge perenne, di generazione in generazione. Questo perché possiate distinguere ciò che è santo da ciò che è profano, e ciò che è puro da ciò che è puro, e possiate insegnare agli israeliti tutte le leggi che il Signore ha dato loro per mezzo di Mosè. Poi Mosè disse ad Aronne, a Eleazaro e a Itamar, figli superstiti di Aronne: prendete quel che è avanzato dall'operazione dei sacrifici consumati dal fuoco in onore del Signore e mangiatelo senza limito, presso l'altare, perché è cosa santissima. Dovete mangiare il luogo santo, perché è la parte che spetta a te e ai tuoi figli, tra i sacrifici consumati dal fuoco in onore del Signore. Così gli è stato ordinato. La coscia della vittima offerta come contributo e il petto della vittima offerta come il rito di elevazione li mangerai tu, i tuoi figli e le tue figlie, con te, in luogo puro, perché vi sono stati dati come parte tua dei tuoi figli, tra i sacrifici di comunione degli israeliti. Essi porteranno insieme con le parti grasse da bruciare la coscia del contributo e il petto del rito di elevazione, perché siano ritualmente elevati davanti al Signore. Questo spetterà a te e ai tuoi figli con te per diritto perenne, come il Signore ha ordinato. Mosè si informò accuratamente circa il capo del sacrificio per il peccato e seppe che era stato bruciato. Allora si sdegnò contro Eleazaro e contro Itamar, figli superstiti di Aronne, dicendo: perché non avete mangiato la vittima del sacrificio per il peccato nel luogo santo? Infatti è cosa santissima. Il Signore ve l'ha data, perché tolga la porta della comunità, compiendo per loro il rito espiatorio davanti al Signore. Ecco, il sangue della vittima non è stato portato dentro il santuario. Voi avreste dovuto mangiarlo nel santuario come io vi avevo ordinato. Aronne allora disse a Mosè: ecco, oggi essi hanno offerto il loro sacrificio per il peccato e il loro olocausto davanti al Signore. Ma dopo le cose che mi sono capitate, se oggi avessi mangiato la vittima del sacrificio
sacrificio per il peccato sarebbe stato bene agli occhi del Signore. Quando Mosè udì questo, parve bene ai suoi occhi. Capitolo 11. Capitolo 11. Il Signore parlò a Mosè ed Aronne e disse loro: parlate agli israeliti dicendo: questi sono gli animali che potrete mangiare tra tutte le bestie che sono sulla terra. Potrete mangiare di ogni quadrupede che allunga di partita, divisa da una fessura e che rumina. Ma fra i ruminanti gli animali che hanno lunghe divisa non mangerete i seguenti: il cammello, perché rumina ma non ha lunghe divisa, lo considererete impuro. Il ragio, perché rumina ma non ha lunghe divisa, lo considererete impuro. La lepre, perché rumina ma non ha lunghe divisa, la considererete impura. Il porco, perché ha lunghe ripartita da una fessura, ma non rumina, lo considererete impuro. Non mangerete la loro carne, non toccherete i loro cadaveri, li considererete impuri. Tra tutti gli animali acquatici, ecco quelli che potrete mangiare. Potrete mangiare tutti quelli di mare o di fiume che hanno pinne e squame. Ma di tutti gli animali che si muovono, vivono nelle acque, nei mari e nei fiumi, quanti non hanno né pinne né squame saranno per voi gloriosi. Essi saranno per voi gloriosi. Non mangerete la loro carne e riterrete gloriosi i loro cadaveri. Tutto ciò che non ha né pinne né squame nelle acque sarà per voi glorioso. Fra i volatili saranno gloriosi questi che non dovete mangiare perché ho gloriosi: l'aquila, l'avvoltoio e l'aquila di mare, il nibbio è ogni specie di falco, ogni specie di corvo, lo struzzo, la ceretta, il gabbiano è ogni specie di sparviero, il gufo, l'ancione, l'ibis, il cigno, il pellicano, la fuga, la cicogna. Il Signore parlò a Mosè e disse: parla agli israeliti dicendo: se una donna sarà rimasta incinta e darà alla luce un maschio, sarà impura per 7 giorni. Sarà impura come nel tempo delle sue mestruazioni. L'8° giorno si circonciderà il prepuzio del bambino. Poi ella resterà ancora 33 giorni a purificarsi dal suo sangue. Non toccherà alcuna cosa santa e non entrerà nel santuario, finché non siano compiuti i giorni della sua purificazione. Ma se partorisce una femmina sarà impura 2 settimane, come durante le sue mestruazioni. Resterà 66 giorni a purificarsi del suo sangue. Quando i giorni della sua purificazione per un figlio o per una figlia saranno compiuti, porterà il sacerdote all'ingresso della tenda del convegno un agnello di un anno come olocausto e un colombo, una tortola in sacrificio per il peccato. Il sacerdote li offrirà davanti al Signore e farà il rito espiatorio per lei. Ella sarà purificata dal flusso del suo sangue. Questa è la legge che riguarda la donna quando partorisce un maschio o una femmina. Se non ha mezzi per offrire un agnello, prenderà 2 tortole e 2 colombi, uno per l'olocausto e l'altro per il sacrificio per il peccato. Il sacerdote compirà il rito espiatorio per lei ed ella sarà pura. Capitolo 13. Il Signore parlò a Mosè e ad Aronne e disse: se qualcuno ha sulla pelle del corpo un tumore, una pustola o macchia bianca che faccia sospettare una piaga di lepra, quel tale sarà condotto dal sacerdote Aronne o da qualcuno dei sacerdoti suoi figli. Il sacerdote esaminerà la piaga sulla pelle del corpo. Se il pelo della piaga è diventato bianco e la piaga appare come incavata rispetto alla pelle del corpo, è piaga di lepra. Il sacerdote, dopo averlo esaminato, dichiarerà quell'uomo impuro. Ma se la macchia sulla pelle del corpo è bianca e non appare incavata rispetto alla pelle e il suo pelo non è diventato bianco, il sacerdote isolerà per 7 giorni colui che ha la piaga. Al 7° giorno il sacerdote l'esaminerà ancora. Se gli parrà che la piaga si sia fermata senza allargarsi sulla pelle, il sacerdote lo isolerà per altri 7 giorni. Il sacerdote il 7° giorno lo esaminerà di nuovo. Se vedrà che la piaga non è più bianca e se non si è allargata sulla pelle, dichiarerà quell'uomo puro. È una pustola. Quello si laverà le vesti e sarà puro. Ma se la pustola si è allargata sulla pelle, dopo che è stato mostrato al sacerdote per essere dichiarato puro, si farà esaminare di nuovo dal sacerdote. Il sacerdote l'esaminerà e se vedrà che la pustola si è allargata sulla pelle, il sacerdote lo dichiarerà impuro e lebbra. Se qualcuno avrà addosso una piaga di lebbra, sarà condotto dal sacerdote ed egli lo esaminerà. Se vedrà che sulla pelle c'è un tumore bianco, che questo tumore ha fatto biancare il pelo e che nel tumore si trova carne viva, la lebbra inveterata nella pelle del corpo e il sacerdote lo dichiarerà impuro.
Non c'è bisogno che lo tenga a cuore suonato, perché certo è impuro. Se la lepre si propaga sulla pelle in modo da coprire tutta la pelle di colui che ha la piaga, dal capo ai piedi, dovunque il sacerdote guardi, questi lo esaminerà e se vedrà che la lepre copre tutto il corpo, dichiarerà puro l'individuo affetto da morbo, essendo tutto bianco e puro. Ma quando apparirà in lui carne viva, allora sarà impuro. Il sacerdote, vista la carne viva, lo dichiarerà impuro. La carne viva è impura, è lepra. Ma se la carne viva diventa bianca, egli va dal sacerdote, il sacerdote lo esaminerà. Se la piaga è diventata bianca, il sacerdote dichiarerà puro colui che ha la piaga, è puro. Se qualcuno ha avuto sulla pelle del corpo un'ulcera che sia guarita e poi sul luogo dell'ulcera appaia un tumore bianco, una macchia bianco-rossastra, quel tale si mostrerà al sacerdote, il quale l'esaminerà e se vedrà che la macchia è infossata rispetto alla pelle e che il pelo è diventato bianco, il sacerdote lo dichiarerà impuro. È una piaga di lepre che è scoppiata nell'ulcera. Ma se il sacerdote esaminandola vede che nella macchia non ci sono peli bianchi, che non appare infossata rispetto alla pelle, ma che sia attenuata, il sacerdote lo isolerà per 7 giorni. Se la macchia si allarga sulla pelle, il sacerdote lo dichiarerà impuro, è una piaga di lepre. Ma se la macchia è rimasta allo stesso punto, senza allargarsi, è una cicatrice di ulcera, il sacerdote lo dichiarerà puro. Oppure se qualcuno ha sulla pelle del corpo una scottatura prodotta da fuoco e su questa appaia una macchia lucida bianco-rossastra o soltanto bianca, il sacerdote l'esaminerà. Se vedrà che il pelo della macchia è diventato bianco e la macchia appare incavata rispetto alla pelle e lepre scoppiata nella scottatura, il sacerdote lo dichiarerà impuro, è una piaga di lepre. Ma se il sacerdote esaminandola vede che non c'è pelo bianco nella macchia e che essa non è infossata rispetto alla pelle e si è attenuata, il sacerdote lo isolerà per 7 giorni. Al 7° giorno il sacerdote lo esaminerà e se la macchia si diffusa sulla pelle, il sacerdote lo dichiarerà impuro, è una piaga di lepre. Ma se la macchia è rimasta ferma nella stessa zona e non si è diffusa sulla pelle, ma si è attenuata, è un gonfiore dovuto a bruciatura. Il sacerdote dichiarerà quel tale puro perché si tratta di una cicatrice della bruciatura. Se un uomo o una donna ha una piaga sul capo o sul mento, il sacerdote esaminerà la piaga. Se riscontra che essa è incavata rispetto alla pelle e che vede il pelo gialliccio e sottile, il sacerdote lo dichiarerà impuro, è tigna, lepre del capo o del mento. Ma se il sacerdote esaminando la piaga della tigna riscontrerà che non è incavata rispetto alla pelle e che non vi è pelo scuro, il sacerdote isolerà per 7 giorni la persona affetta da tigna. Se il sacerdote esaminando al 7° giorno la piaga vedrà che la tigna non si è allargata e che non vi è pelo gialliccio e che la tigna non appare incavata rispetto alla pelle, quella persona si laverà ma non recherà il luogo dove è la tigna. Il sacerdote la terrà isolata per altri 7 giorni. Al 7° giorno il sacerdote esaminerà la tigna. Se riscontra che la tigna non si è allargata sulla pelle e non appare incavata rispetto alla pelle, il sacerdote la dichiarerà pura. Quella persona si laverà le vesti e sarà pura. Ma se, dopo che sarà stata dichiarata pura, la tigna si allargherà sulla pelle, il sacerdote l'esaminerà. Se nota che la tigna si è allargata sulla pelle, non starà a cercare se vi è pieggiato. Quella persona è impura. Ma se vedrà che la tigna si è fermata e è cresciuto il pelo scuro, la tigna è guarita. Quella persona è pura e il sacerdote la dichiarerà tale. Se un uomo o una donna ha sulla pelle del corpo macchie lucide e bianche, il sacerdote le esaminerà. Se vedrà che le macchie sulla pelle del loro corpo sono di bianco pallido e un'eruzione cutanea, quella persona è pura. Chi perde i capelli del capo è calvo ma è puro. Se i capelli gli sono stati caduti dal lato della fronte è calvo davanti ma è puro. Ma se sulla parte calva del cranio o della fronte appare una piaga bianco-rossastra e lepre scoppiata sulle calvizie del cranio o della fronte, il sacerdote lo esaminerà. Se riscontra che il tumore della piaga nella parte calva del cranio o della fronte è bianco-rossastro, simile alla lepre della pelle del corpo, quel tale è un leproso, è impuro e lo dovrà dichiarare impuro. Il male lo ha colpito al capo. Il leproso, colpito da piaghe, porterà vesti strappate e il capo scoperto, velato fino all'arco superiore. Andrà gridando: impuro, impuro. Sarà impuro finché durerà in lui il male.
e impuro se ne starà solo, abiterà fuori dall'accampamento. Quando apparirà una macchia di lepre sulla veste di lano o di lino, nel tessuto o nel manufatto di lino o di lano, sulla pelliccia o qualunque altra cosa di cuoio, se la macchia sarà verdastra o rossastra, sulla veste o sulla pelliccia, sul tessuto, sul manufatto, su qualunque cosa di cuoio, e macchia di lepre sarà mostrata al sacerdote. Il sacerdote esaminerà la macchia e richiuderà per 7 giorni l'oggetto che ha la macchia. Al 7° giorno esaminerà la macchia. Se la macchia si sarà allargata sulla veste, sul tessuto, sul manufatto, sulla pelliccia o sull'oggetto di cuoio, per qualunque uso è una macchia di lepre maligna, è cosa impura. Egli brucerà quella veste o il tessuto o il manufatto di lana o di lino o qualunque oggetto fatto di pelle sul quale è la macchia, poiché è lepre maligna, e saranno bruciati nel fuoco. Ma se il sacerdote esaminandola vedrà che la macchia non si è allargata sulle vesti, sul tessuto, sul manufatto, su qualunque oggetto di cuoio, il sacerdote ordinerà che si lavi l'oggetto su cui è la macchia e lo richiuderà per altri 7 giorni. Il sacerdote esaminerà la macchia dopo che sarà stata lavata. Si vedrà che la macchia non ha mutato colore, benché non si sia allargata, è un oggetto impuro. Lo brucerai nel fuoco. Vi è corrosione, sia sul diritto sia sul rovescio dell'oggetto. Se il sacerdote esaminandola vede che la macchia, dopo essere stata lavata, sia attenuata, la strapperà dalla veste o dalla pelle o dal tessuto o dal manufatto. Se appare ancora sulla veste o sul tessuto o sul manufatto, sull'oggetto di cuoio, è unzione in atto. Brucerai nel fuoco l'oggetto su cui è la macchia. La veste o il tessuto, il manufatto o qualunque oggetto di cuoio che avrai lavato, dal quale la macchia sarà scomparsa, si laverà una seconda volta e sarà puro. Questa è la legge relativa alla macchia di lepre sopra una veste di lana o di lino, sul tessuto, sul manufatto o su qualunque oggetto di pelle, per dichiararli puri o impuri.